Aspetta, Ma io mi metterei un foulard addosso. Ma non ti preoccupare, secondo me stai bene. No, mi prendo un foulard blu. Ok, stiamo preparandoci per il Q&A del video. Sopra. No, guarda, stai benissimo. Allora, siamo arrivati al momento delle domande. Sono domande semplici, ok? Tu mi rispondi, non... Sì, no, non farmi i tranelli perché sennò non ti rispondo. No, non- È una moda. non ti faccio tranelli. Allora, qual è il tuo piatto preferito? Qual è? Il pesce arrosto. E il pesce alla ligure no. La ligure no, non tanto. E il tuo dolce preferito? Ma non mi piacciono tanto i dolci. No. No, Il muffin ti è piaciuto? il muffin. Ti piace ascoltare la musica? Molto, Sì, l'ascolti? sì. Sì. Metti la radio? O metti... No, le ascolto alla televisione. alla televisione. Hai una canzone preferita? Ma tutte le canzoni di De André, di Dalla, quelle canzoni, quella a Sorrento di Caruso, quella mi piace, poi anche quella di quell'altro, Margherita, quell'altro che ha fatto Notre Dame de Paris. No, la musica mi piace Ti molto, piace? tanto vero che io ho studiato pianoforte. Ah, è vero. sì, sì. Quindi perché l'ho portato quando studiavo in collegio, poiché avevo la fortuna di avere una memoria rapida, imparavo e non avevo bisogno di stare 3 ore a studiare. Allora io una sera facevo pianoforte, facevo 1 ora di pianoforte e Sì. una sera facevo pittura, lo sai. Sì, per i quadri che hai lì in entrata. Sì, sì, dopo ve li mostro. Ha un sacco di quadri che ha fatto lei che sono bellissimi. E ora ti ricorderesti, sapresti suonare il pianoforte? Cara mia, il pianoforte è come le lingue, se non le parli le dimentichi. È vero, è vero. Se state guardando questo video probabilmente vi siete resi conto di qualcosa. Capire l'italiano sui libri è una cosa, capire l'italiano in una conversazione è tutt'altra storia. Magari alcune cose che ha detto mia nonna le avete capite subito e altre un po' meno, e questo è assolutamente normale. Secondo me però arriva un momento in cui ascoltare non basta più, bisogna parlare. Ed è proprio per questo che sono felice che lo sponsor del video di oggi sia italki. italki è una piattaforma che vi permette di fare lezioni online con insegnanti madrelingua italiani. La registrazione è gratuita e potete scegliere il vostro insegnante in base agli orari disponibili, al prezzo e soprattutto al metodo di insegnamento che preferite. Io per esempio uso italki per studiare cinese e mi piace moltissimo perché ogni settimana posso parlare con la mia insegnante. Apprezzo davvero molto la sua capacità di rendere semplici anche i concetti più difficili e integrarli in un secondo momento nella conversazione di tutti i giorni. Inoltre mi ascolta davvero e riesce sempre a mettermi a mio agio, il che rende ogni lezione varia, divertente e molto piacevole. Quindi, se dopo aver ascoltato questa conversazione vi è venuta voglia di parlare italiano, cliccando sul link in descrizione e usando il codice Francesca2026, i primi 50 utenti otterranno uno sconto di 5 euro sull'acquisto di una prima lezione di almeno 10 euro. E adesso ritorniamo alla nostra chiacchierata con la nonna. Poi il pianoforte non era arrivata ad un certo livello, ero arrivata più o meno all'Ave Maria di Schubert, ma con difficoltà. Mi piacerebbe sentirti. E adesso non sarei neppure più capace di fare la scala. Oh bimba, lo sai che ho 101 anni? Sì, lo so, però hai la memoria migliore di me, di Giulia, di mamma e di papà. Sono passati. Cocciante era quello di Margherita. Ah, ecco, vedete, alla fine la memoria ce l'ha migliore. Cocciante è quello che ha fatto Notre Dame de Paris. Il caffè ti piace? Molto. Quanti caffè bevi al giorno? 1. Non 2? No, E la mattina cosa bevi? E bevo caffè e latte, perché a mezzogiorno ne bevo mezzo Ok. e lo avanzo per la colazione. Ah, sei nervosa? Ma devo guardare te o devo guardare lì? Perché se guardo te mi vedono di naso lì. Sì, no, teoricamente dovresti guardare lì. Appunto. Sì, però magari sei nervosa. Tu non ti preoccupare, poi se non ti piace non lo mettiamo, ok? Quindi non c'è pressione. Perché lo puoi rivedere? Sì, lo posso rivedere, non siamo in diretta. A che ora ti svegli la mattina?
È alle 6, ma mi alzo alle 7:30. Stai un'ora e mezza a letto? Guardo la tele, Poi alle 7:30 ti alzi e fai la colazione. faccio la colazione, E dopo cosa fai? Com'è la guardo il telegiornale Sì. dalle 8 e poi incomincio a preparare le verdure, che io mangio molte verdure, lo sai. Sì, lo so, mangia molto sano. E quindi incominci a preparare le verdure e poi a che ora mangi? A che ora pranzi? Pranzo abbastanza presto, prima di mezzogiorno perché poi voglio vedermi l'altro telegiornale dell'una. Però oggi hai mangiato molto presto perché oggi Perché aspettavo te. ha mangiato aspettavo alle te. 10:45. No, perché aspettavo te, ho paura, cioè pensavo magari mi anticipa e io non sono pronta per ricevere la mia piccola. Esatto, invece sono arrivata in ritardo come sempre. A che ora vai a dormire? Ma nel letto mi ci metto un quarto alle 10, ma mi addormento a mezzanotte Ah wow, tardi. e guardo la televisione. Cosa guardi? Film o... No, una volta mi piacevano i film, Ok. adesso guardo i programmi investigativi, ma non di spionaggio, di com'è la vita, quali sono le cause del riscaldamento, perché la guerra. Insomma, questi sondaggi politici, ecco, non sono una politica, però una politica scientifica. Che ci vuoi fare? E questo a mezzanotte, alle 11:30? Sì, perché poi guardo su Mediaverse che ci sono le ultime notizie Ah, ok. e finisce a mezzanotte e un quarto, normalmente, se però sono stanca Ti spendo addormenti? prima. Sì. E la mattina solo il telegiornale? Sì, perché è l'unica cosa che c'è al mattino a letto quando mi sveglio, perché se mi alzo alle 6:30 cosa faccio in cucina? No, non c'è. Posso mica incominciare a far da mangiare. No, Allora in linea di massima aspetto, ecco, perché pulisco le verdure e preparo il cibo per mezzogiorno e poi esco, devo fare la spesa oppure esco perché non ho voglia di stare in casa. Certo. Quante volte esci a settimana più o meno? Beh, più o meno se posso uscire tutti i giorni, ma esco 3 o 4 volte, se non ho malanni. E vai al supermercato con Vado la... al supermercato oppure mi fermo un pochino sulla piazza che c'è al capolinea dell'autobus e faccio 4 chiacchiere con chi trovo. Ti aiutano sull'autobus? Sì, molto, trovo molta gentilezza. Ah, questo è buono, Sì, questo sì. è positivo. L'autista ti aspetta? No, l'autista è quasi sempre poco gentile per non usare un'altra parte di corsa e quando si ferma al capolinea che di solito fanno la manovra e dicono di scendere e io gli dico guardi come la regina che va. Signora, deve scendere. Mamma Non mia. hanno pietà. E neanche una volta che veniva un temporale da matti, veramente, Sì. pioveva, mi dice, signora deve scendere. Dico, ma non vede che dico, non ho neanche l'ombrello. Signora deve scendere, io non posso fare manovra. Dico, no, io non scendo. Chiami chi vuole, chiami i carabinieri chi vuole, ma io non scendo. Ma pioveva proprio di notte, anzi tempestava. Bisogna stare attenti, sai, no. perché sono brutto caduto, perché quando partono di brutto, poi lo sai che da noi ci sono, essendo i colline, siamo a 160 metri sul livello del mare. Ti piaceva ballare? Quando... Molto, Sì? più che suonare. Davvero? Infatti, se non fossi nata in un paesino della pianura padana, Sì. dove non c'era molto, ma se i miei avessero avuto quello mi sarebbe piaciuto fare la ballerina. Il mio sogno era fare la ballerina. Davvero? Sì. Davvero. Ballerina di che tipo di danza? Di... Danza classica. Danza classica? Sì, sì. Non sapevamo neppure che c'era la danza classica, perché mio papà a 10 anni mi ha messo nel collegio di Don Bosco a studiare nel tempo di guerra, perché non voleva che viaggiassi sui treni, perché dovevo andare o ad Alessandria o ad Acqui. Sì. E mio papà non voleva che io viaggiassi su cose. Allora poi quasi tutti quelli dei paesi hanno studiato in quel collegio lì di Don Bosco, era un collegio, e c'erano ottimi nomi.
c'era quello del vino a Monferrato, c'era persino gente della Sardegna, sì. Una ragazza molto carina che aveva un sugherificio e veniva dalla Sardegna. Wow. Tutta bella, eravamo più di 200. Guarda, io ti dico la verità, quando ero in collegio, poiché ero vivace, avevo sempre qualche appunto. E allora, Cosa vuoi dire con appunto? perché non ci volevo stare, ero molto vivace da piccola. E scrivevo, sapevo che le lettere venivano censurate, scrivevo ai miei, cara mamma, cara papà, qui le suore mi fanno sempre dei rimproveri perché io voglio giocare, perché io faccio presto a studiare. Poi ti dico, nonostante questo, che non abbia sempre brontolato, che non volevo starci, oggi come oggi dico che il collegio dovrebbe essere d'obbligo perché ti insegnano la condotta, il bene, il male, il rispetto. Ti insegnano tutto, ma ne insegnano anche a cucire. No, e tu lo sai. Sì, mi prende in giro perché io non so cucire e c'ha anche ragione, dovrei imparare a cucire. Almeno io sono stata fortunata, un collegio favoloso, ecco. Sì, tu hai dei bei ricordi. A Nizza Monferrato, dove hai comprato il vino. Il vino che abbiamo bevuto oggi è della zona del suo collegio. È il barbiere del Monferrato. Esatto, più o meno hai già detto un po', però da giovane eri timida o socievole? Ti dirò, io non ero spavalda, ero molto legata ai miei compagni di scuola, poi sai, nei paesi, tieni conto, come ti ho detto prima, che fino a 10 anni sono stata in paese e nei paesi ci conosciamo tutti, siamo tutti mezzi cugini. Poi sono andata in collegio eravamo proprio tutti, poi dato che avevo un carattere abbastanza forte, praticamente ero un po' la dominatrice. Ancora adesso comunque. Ma in collegio ci sei stata dai 10 anni fino fino a 17 perché ho fatto le magistrali. Ai miei tempi erano 7 anni, adesso sono 8. Ok. Insomma, sono uscita a 18. Quindi tu hai fatto tutto il periodo della guerra in collegio? Dunque sono entrata, sì, il periodo della guerra. Sì. No, io sono uscita del 43 mi sembra. Nel 43? Sì, perché sono del 25, 18 anni, fa il 43, che era morta mia nonna, tra l'altro. Francesca Maria si chiamava. Ah sì? Faceva sempre le acciughe nel bagnetto verde. Quindi le acciughe ti piacevano già da quando eri bambina? E beh, l'hai passato, questo amore per le acciughe l'ha passato a tutta la famiglia. E io e papà e Giulia, tutti amiamo le acciughe in casa, quindi... Ma mia nonna le faceva nel bagnetto, che c'è ancora il contenitore che dei maioli che è dell'800, che lo dovreste prendere, ma voi avete le case piccole, ci mettete le cose moderne. Ma quello è dell'800. Piccole, ma non perché le vogliamo piccole. Ve l'ho tenuto con papà, ci abbiamo scritto dietro 800. Sì. Ma voi non lo prendete. Ma non è che non lo prendiamo quando poi avremo una casa. Quando poi morirò. Ma no! Giulia ce l'ha la casa, non ha preso niente, al di fuori di quello che le ho regalato. Io ora come ora non ce l'ho una casa stabile, però... Vabbè, sì, lo prendo io. Devo capire che cosa sia un bagnetto, non so cosa sia un bagnetto però. Il bagnetto è la salsa verde. Ah, ok. E il bagnetto si chiama proprio bagnetto. Avevo capito bagnetto. Infatti lo vendono in barattoli col prezzemolo e col tuorlo dell'uovo. Ti ricordi il tuo primo giorno di scuola? No, ma io ci sono sempre andata volentieri a scuola. Sì, perché fortunatamente ho dimenticato tante cose, ma non ho mai fatto fatica a scuola, né alle elementari, né alle superiori, né all'università. Perché lei ha fatto l'università di lingue, no? A Torino io ho studiato. A Torino, che cosa hai studiato? Lingue. Lingue, esatto. Lingue straniere, cioè lingue e letterature straniere. Esatto, infatti quante lingue parli? Beh, parlo solo genovese, no, genovese italiano, genovese non l'ho imparato. Però. Ho fatto le 4 lingue classiche, inglese, francese, tedesco e spagnolo. Quando è stato il tuo ultimo viaggio fuori dall'Italia? Fino al 95, 96. 95-96 anni, esatto. Fino a 95-96 anni usciva dall'Italia, andava a viaggiare, faceva i viaggi in pullman organizzati e andava per esempio in Spagna, in Andalusia. La Spagna è stata uno dei più bei viaggi. Uno dei più belli. Peccato che adesso non possa venire a trovarmi perché ovviamente
non è più semplice, è un viaggio più lungo, però parla spagnolo anche, riesce a capire lo spagnolo, riesce a dire delle frasi in spagnolo. Se stessi in Spagna dopo un mese lo parlerei. Infatti, perché le basi ce l'ho. Va a dirmi una frase in spagnolo, dimmi una frase in spagnolo. Io te quiero mucho. Oh. My baby. Baby, un po' di inglese anche. Ma petit garçon, je te parle aussi bien en français. Questo parla addirittura meglio di me, quindi ti manca il cinese e poi... No, il cinese no, non lo so. Il tedesco? Ti ricordi qualche frase in Ich tedesco? liebe dich. Però avevi imparato il ti amo in tutte le lingue. Je t'aime, io te quiero, che vuoi di più? La pronuncia anche perfetta. E dove sei nata? A Sezzadio, A Sezzadio, che è in... che loro magari in non- provincia di Alessandria. E ti piaceva vivere lì? Sì, ma io sono una che mi adeguo, più che adattarmi, mi conformo con dove so. Io sto sempre bene dappertutto. È vero. Cerco sempre di trovare il meglio di quello che mi succede, che ho. Brava. Dovremmo tutti imparare a pensare così. E nella tua vita che lavoro hai fatto? Ah, no? Hai fatto un sacco di lavori. Ah, dove l'ho fatti tanti. Infatti, qui c'è da... A parte il fatto che ho fatto anche l'insegnante di supplenza, poi ho fatto la traduttrice commerciale America-Genova per importazione di apparecchiature di alta precisione, poi ho fatto scuola di marketing, poi ho condotto l'albergo, insomma, poi ho fatto la babysitter. Quale lavoro ti è piaciuto di più? L'ultima di più la babysitter. Babysitter. No, ma come lavori veri e propri, l'albergo mi è piaciuto molto. Sì. Pesante però, molto impegnativa. E cosa ti piaceva fare nel tempo libero? Ma non ce n'avevo tempo libero. Immagino. No, perché prima di tutto io sono andata in albergo quando ero in costruzione. Allora io e mio cugino, quello di Biella, siamo andati dappertutto a Verona, tutti quei posti per cercare i marmi, Bolzano per il vasellame, i piatti, le posate, quelle cose, andavamo. Insomma, andavamo a fare le ricerche e poi papà decideva, noi facciamo le ricerche. Eravate la squadra Noi investigativa. eravamo una squadra investigativa, cosa che io non sapevo neanche che esistessero, però ti adatti, un po' fai finta di sapere e un po' impari. È molto diversa la vita oggi rispetto alla vita... Sì, ti dirò, a parte il fatto che è diventata più difficile, ma è proprio più difficile il modo di concepire la vita, l'esistenza, il rapporto umano. È diventato tutto più difficile, non trovi più sincerità, non trovi più lealtà. È difficile vivere, oltre alla difficoltà dell'evoluzione del mondo, è proprio la difficoltà della vita del rapporto. È vero. Qualcosa del passato che ti manca di più, della vita nel passato? Sì. Che cosa ti manca di più? La mia famiglia, mia mamma e mio papà, perché sono stata in collegio e poi dopo il collegio sono venuta a Genova a lavorare. E loro sono rimasti? E allora li ho goduti poco. Ti dirò, dato che ero anche l'ultima, ero un po' la cocca, mi hanno voluto, ma come tutti i genitori, mi hanno voluto molto bene e io ho voluto molto bene con loro, però tu mi hai chiesto cosa mi manca, avrei voluto stare più in famiglia, proprio fare la vita di famiglia. E io ho vissuto da sola, fino a 10 anni sono stata in famiglia, poi ho fatto 7 anni in collegio, 4 anni all'università, poi sono venuta a Genova. I genitori sì, li andavo a trovare, però facevo il weekend. Sono venuta a Genova per la ricerca, per fare la tesi di laurea. E su un giornale di Genova c'era un'inserzione che cercavano personale per traduzioni commerciali. Ho risposto ma non ho assunto. Però non mi hanno assunto subito. Cioè io ho risposto, ma non mi hanno risposto. Dopo 3 o 4 mesi che io avevo lavorato, stavo lavorando a Milano, mia sorella mi ha detto guarda che ti hanno chiamato da Genova, una ditta di import-export, per fare traduzioni commerciali. Allora sono venuta giù e ho lasciato Milano, sono venuta. Sei stata felice di passare da Milano a Genova? A Milano ci sono stata poco, 2 mesi. Sì, però comunque l'hai vissuta un po' la vita di Milano.
Avevo trovato l'amore. Ah, avevi il fidanzato a Milano? Lo chiamavo l'angelo azzurro, avessi visto quant'era bello. Sì. E poi pensa, poi sono venuta via, ma eravamo amici più che... Sono venuta via senza dirgli niente. E perché? Sei andata via senza Non lo so, perché io non ero innamorato, eravamo così, ci siamo conosciuti sull'autobus. E poi un bel giorno me lo sono trovato in casa di mia sorella. Davvero? Sì. Sapeva dove ero nata, dove ho studiato, ha fatto in modo che è riuscita a avere l'indirizzo di mia sorella. Mamma mia, E io l'ho lasciata perdere perché ormai avevo conosciuto il nonno. E qual è l'invenzione che ti ha stupita di più? Probabilmente il frigorifero, perché era un problema prima quando non c'era. Sì. Perché bisognava comprare i cubi, cilindri di ghiaccio, era un dramma. Cioè, gli elettrodomestici sono quelli, parlando familiarmente. Nel campo scientifico non lo so. No, in casa. No, in casa gli elettrodomestici. È strano pensare alla vita senza frigorifero. Pensavo che il frigorifero ci fosse già, non so perché. No. Infatti in cantina ho ancora quel mobile con tutte le strisce che mettevamo questi pezzi grossi di ghiaccio. Sì. Erano proprio pezzi grossi così e ci mettevamo sopra il burro, quello che c'era da mettere. Che poi sai, io prima di 10 anni ero piccola, dopo 10 anni non c'ero più e quindi non è che so più di tanto. Facciamo le ultime domande. Se potessi tornare indietro nel tempo, cambieresti qualcosa? Sì, cambierei tutta questa difficoltà che c'è. Cercherei di rendere il mondo più semplice. Sì. La vita più semplice. Forse più all'antica, ma non è che io sia all'antica, perché anzi io sono una donna che per la vita che ha fatto sono un po' all'avanguardia, ma la vita quando era più semplice era anche più facile, era più bella. Sì. E invece c'è qualcosa che ti piace del presente? A me piace tutto. La vita, purché sia buona, leale, a me piace. A me il mondo piace, le persone mi piacciono. No, mi piace tutto. Non mi piacciono troppo quelli che vanno tipo, non so, che poi sono necessari anche loro, tipo Most, tipo Bezos. Sono necessari anche loro. Una cosa al di sopra della mia mentalità che non ci penso. Tutti, secondo me, vogliono sapere qual è il segreto per arrivare a 101 anni. Guarda, qual è il segreto? Prima di tutto condurre una vita regolare, senza privarsi dei piccoli divertimenti come il ballo, col pianoforte, come andare a fare le gite. Essere regolare nel cibo, poi lo sai come mangio io, tante verdure. Non so, essere regolare, non esagerare mai, oddio, una volta ogni tanto. Mantenersi attivi? No? Mantenersi in movimento, mantenersi attivi. Sì, no, è normale, io mi sono mantenuta attiva facendo i lavori, andando a trovare i miei quando non stavano bene, quando mio papà era in ospedale ad Alessandria e io lavoravo a Genova, lavoravo tutto il giorno a Genova, andavo a fare la notte all'ospedale. Quando mia mamma non è stata bene, anche lei, non solo dormivo, andavo a Genova, andavo là. Penso che sia l'attività e farla con un certo senso di lavoro, ecco. Non farlo così per farlo con piacere, ma farlo e farlo bene anche. C'è un messaggio che vuoi lasciare a chi ti sta guardando? Siete troppo buoni che mi avete notata. Io sono rimasta stupita. Comunque vi voglio bene, anche se non vi vedo e non vi conosco, perché mia nipote mi parla bene di voi. Sì, parlo molto bene. Tanti auguri e buona vita a tutti. Fate di cogliere il bene anche quando c'è un po' di male. Bel messaggio, nonna. Grazie per aver visto questo video, io spero tantissimo che vi sia piaciuto, spero che abbiate imparato qualche parola nuova e qualche espressione nuova e noi ci vediamo la prossima volta con un nuovo video. Ciao!